Wolfram è fatto, super mega compatto intorno a queste tre miniere, utilizzando anche un pendio un po' inerpicato, però super compatto. E ora ci abbiamo rimasto da fare quello del titanio, scusate. Vado al giacimenti e ci vediamo là. Allora, ora c'è stata l'eruzione, si vede male, ma per il titanio siamo qua. Sotto quella rovina dove per la prima volta mi avevano contaminato un base core, c'era il georadar. Questa gola è quella che termina lì al complesso delle Synthetic Silicon, delle Heat Resistant Sheet e del vetro. Così per rendere un'idea, vedete, questa è la gola che ci porta qua giù dove abbiamo il Synthetic Silicon, l'Heat Resistant Sheet e il vetro. E i giacimenti sono questi qua dietro. Ce ne sono veramente un fottio. Adesso non mi ricordo di preciso. Mi pare che questo è puro. Questi due sono normali. Questo è normale. L'unico impuro mi pare questo qua. Comunque ce n'è veramente un fottino. Dovremmo utilizzare, se non ricordo male, questo qua e questi due. Controllo per sicurezza, ma allora sì, utilizzeremo questo e quei due là, quello più lontano e questo sono normali, quindi 120 titanio al minuto, questo in mezzo è impuro 60. Poi questo qua è puro, questo è normale e questo è impuro, ma ci riterremo per il futuro per fare altra roba. Ah, ora che si è aperto e col drone riesco a farvi vedere meglio dov'è la zona, è questa qua. Complessino ce lo svilupperemo, ora non so il base se andrà bene qui o meno, ma ce lo svilupperemo qua e ci dovrà andare anche quello dei rotori e poi sì, dei stabilizzatori. E come è fatto il complessino del titanio? È molto semplice. I 300 titanio verranno lavorati da 5 smelter che mi faranno 300 titanium bar al minuto, che alimenteranno 5 fabricator di secondo livello che mi daranno 600 titanium rod al minuto. Ecco perché mi servivano i binari di livello 3 e tanto neanche questi basteranno, quindi una parte mi gestirà un binario, un'altra parte ne gestirà un altro binario perché superiamo anche i 4,80, ma anche in questo modo ne utilizzeremo una grossa parte, se non mi ricordo male 480, proprio il binario livello 3 preciso preciso, altri 120 ce li teniamo da parte se ce li dovessi richiedere qualche altra produzione. Ah, devo capire. Sto cappellotto quanta aria me copre. Ma mi posta bene dove sta. Qua ci facciamo il complessino del titanio. E qua ci facciamo rotori e stabilizer. Mi piace. Perché l'ho fatto qua? Qua poi, vedete lì? Ci sono due giacimentini di elio. Con quello nella prossima puntata, portandoci qua la roba del Wolfram e i rotori che già abbiamo qua, possiamo fare i nozzle. Ecco qua il complessino semplice semplice delle Titanium Rod. 5 smelter, 5 fabbricator di livello 2. Ah, tu mi alimenti questo. Tu mi alimenti questo. Te dritto per dritto così. Tu di qua. E tu di qua. Ok. Ora questi sputano 120 Titanium Rod a testa. Quindi io farei a fare che questo qui al centro viene splittato. Metà a sinistra e metà a destra. Vabbè, ti metto di livello 2. Così sei centrato. Tanto poi il pavimento non si dovrebbe vedere. Allora, l'uscita può essere benissimo di livello 1. Precisa, precisa. Anche qui alla fine può essere di livello 1. Così. Tu vieni di qua. E tu vieni di qua. A posto. Qui in mezzo mettiamo un storage depot di livello 2. Un quadratino più avanti perché voglio fare una zozzata per tenermi un'uscita più libera. Binari livello 3. Te ne vai qua.
Non è bellissimo da vedere, ma almeno mi tengo 2 uscite libere. Ok. Ah, qua hanno messo le ricette. Devo mettere queste del Fabricator, la Titanium Rod. Lì in mezzo c'è un pizzichino più di spazio per questi. Occupano un'area di 4x4. Lì in mezzo, per fare tutto un pochino più centrato, l'ho fatto 5x5. Si è creato un minimo di spaziettino, ma almeno è simmetrico. Questo qua è impuro. Quindi lo mandiamo su quello di mezzo. Curva quanto più stretta possibile. Sì, che dopo mi serve lo spazio per l'altro. No, va bene così. E viene al centro. Ora mettiamo red support. Non qua. E te pareva. Vabbè. Qua. L'altro voglio ridere dove lo metto. Alziamo il più possibile. Così. Vieni qua. Ti giri. No, vado più avanti. Così. Te sparisci. A me non si intrecciano. E qui ci vuole rail connect. Ho spostato uno dietro a questo così viene una molichina più carino. No, l'ho fatto apposta per non fare questo. Così. Insomma. Vabbè. Ho fatto di peggio di là. E questo. Minchia, con che verticalità. Va più dietro. Così. Rail connect qua in mezzo. L'adattabilità di sti binari comunque è spettacolare, eh. I versi che uno riesce a fargli fa sono impressionanti. Ah, fatto il complessino del titanio. E qui viene l'ultimo blocchettino su questa spianata qua. Come sarà fatto l'ultimo blocchettino? L'ultimo blocchettino sarà composto in una prima linea da 8 fabricator di livello 2 che mi prendono le titanium rod, i wolfram wire e i wolfram plate, producendomi 480 rotori al minuto. 240 li utilizzerò per fare i stabilizer e 240 me li tengo liberi per dare al mondo esterno. Nella seconda linea abbiamo 12 fabricator di primo livello, perché i fabricator di livello 2 non fanno i stabilizzatori, quindi 12 fabricator di livello 1 che mi prendono 240 rotori e 480 titanium rod al minuto per fabbricarmi 240 stabilizer. Il limite ce l'abbiamo là. Là andremo a fare i nozzle, quindi devo cercare di svilupparlo così, andando avanti. Va bene. So che 12 fabbricator, anche se sono del livello 1, che sono più piccolini, non so, comunque pochi, magari farò 2 linee da 6. Allora, tanto mettiamo giù gli 8 fabbricator di livello 2 che ci fanno i rotori. Ok, dopo qualche tentativo ho dovuto mettere questo veramente al limite del base core. Sono riuscito a metterci gli 8 fabbricator di livello 2 e davanti 12 non c'entreranno mai su un'unica linea, quindi anche se sono quelli più piccolini dovrò comunque... Allora, ho 2 risorse.
Però una linea mi serve per recuperare l'uscita di questa, quindi mi servono 3 spazi. Mi servono 3 spazi. Blocchiamo l'altezza. 1, 2 e 3. Ma un tentativo ci faccio. No, tutti su una linea non ci vanno, quindi devo fare per forza così. 6 su una linea e 6 su un'altra. E quindi mi riserveranno altri 3 spazi. Che l'altezza è bloccata. No, l'ho messo all'incontrario quelli, ma sarò deficiente. Ma guardate. No, ho finito le parti per costruzione. Quando l'avete vista all'inizio avete pensato che fossero troppe, eh? Perché ci fa questo con tutte queste parti per costruzione? Sai, Eva, me. Ho perso. Mannaggia. Le vado a prendere e torno subito. Allora, riecchime. Mettiamo gli ultimi 3 fabricator. Per i stabilizzatori. E poi devo andare a fare una cosa che mi sono dimenticato. Cioè attaccare la corrente al compressore del titanio. Mannaggia. Testa. Proviamo. Vediamo se basta. Sì, bastano 2. A posto. Perché te vai solo da una parte? Che si strunz. Oh, devi andare anche di qua, eh. Vabbè, comunque è partita. Complesso del titanio è a pieno regime. Non capisco perché non me li splitta di qua. Sei proprio strunz. Ma vai a tappare questa qua. Tacci de pippo. No, in teoria non ce l'ha fatta. Oddio. Vabbè. Magari avviando la partita a volte queste cose si risettano da sole. Strano, eh. Allora qui abbiamo il complessino di rotori e stabilizzatori. Per fare i rotori abbiamo bisogno dei titanium rod che verranno giù con un binario di livello 3, i wolfram wire e le wolfram plate. Quindi abbiamo bisogno di 2 cargo receiver. Allora, e uno qua, a posto. Sono questi 2. Dopo decideremo con le risorse è uguale. Ora creo i bus. Le linee principali del bus sempre a livello massimo, quindi saranno a livello 3, ma le risorse nessuna dovrebbe superare le 120 unità, quindi li facciamo a livello 1. Anche i rotori nei fabbricator a livello 1 erano una ricetta a soli 2 ingredienti, visto che il fabbricator 1 c'ha solo 2 input. E qui per aumentare la produttività ci hanno aggiunto un ingrediente, così per semplificarci giustamente a vita. Ok, e questi sono i 2 bus, uno collegato a questo cargo receiver, l'altro, quello più basso, collegato all'altro, e uno che verrà giù dalle titanio rod, questo di qui più dietro, più alti. Ora dobbiamo collegare l'uscita. Questi 4 li manderemo a destra e questi altri 4 li mandiamo a sinistra. Una parte alimenterà, dici perché faccio così anche se ho i binari di livello 3,
per evitare comunque crea intoppi tra le linee. Quando i binari si riescono a non utilizzare proprio al massimo della loro capacità è sempre meglio. Se riescono sempre a stare leggerissimamente qualche unità sotto, c'hai la sicurezza matematica che a lungo andare non ti si attappano mai. Ah, ognuno fa 60 rotori, quindi basta di livello 1. Ecco gestita l'uscita dei rotori. Per i stabilizzatori dobbiamo creare due bus di ingresso, uno che mi prende le titanium rod che vengono sempre da lassù e l'altro che sono appunto i rotori che abbiamo appena fatto fabbricato di livello 2. Faccio il bus e ci vediamo per il collegamento finale. Ok, creati i bus sia degli ingressi che delle uscite dei fabbricator per i stabilizzatori. Sulla linea più alta vanno i rotori. Questi 4 vengono di qua, arrivano qua e con un binario di livello 3 si collega qua. No, cazzate, scusate. Questo si collega qua. Perfetto. Mentre gli altri 4, sta a vedere quando non ci arriva. Ok, gli altri 4 vanno qua. Così. La linea più bassa è per i titanium rod che dobbiamo portare giù da lì. Le uscite invece, questi 3 vanno a sinistra e si uniscono con questo passaggio ai 3 davanti. La stessa cosa di qua, questi 3, le uscite vanno a destra e si riuniscono con questo passaggio ai 3 davanti. E lo so io, un mezzo come il giovedì, mettiamo un cargo dispatcher, così. Casomai me lo libero dopo, adesso lo metto così che presumo che i stabilizzatori ci possano servire. Forse solo qua, non lo so. Casomai a fare una modifica ci metto un secondo. Ci abbiamo soltanto rimasto da portare giù il titanium rod da su. Una linea per i statori dietro. No, per i rotori, scusate. Me ce ne vorrebbero solo 40, sarebbe anche veloce la cosa. Cioè basterebbe il livello 1, però metterò di livello 3. Qui faccio così però. Così mi creo 2 uscite in più. Mi ero tenuto libero quella di là e questa qua. La facciamo così. Le 2 di qua. E per il cargo di spaccia utilizziamo quell'altro. Va benissimo. Titanium rod. Ok. Dobbiamo portare giù ste 2 linee qua. Ah, questa può venire direttamente qua. Così. E lì. Perfetto. Già, sono collegati elettricamente adesso, vabbè, non è un problema. Questa qui. Come devo avvicinarsi? No. Tribolo. Qui si deve dividere. Ma deve sta bassa. Ok, così. Questa. Esatto. Va su questo basso. E questa va su quest'altro. Voglio fare il signore. Beh. Meglio così, no? Un po' più carino. Ok. Per equità l'ho messa anche di qua.
Mettiamo un pochino dei pavimenti. Olè. Qui metterei i pannelli, proprio non devo mettere le ricette. Anzi, devo settare ancora questi. Ma questi in realtà sono uguali. Qui ci mettiamo i Wolfram Wire. E dall'altra parte i Wolfram Plate per i rotori. Eccolo qua. Quelli che abbiamo fatto prima. Ora qua, statori, rotori. Ok, di rotori. E qui stabilizzatori. E l'ultimo con i stabilizzatori. A posto. Qui stabilizzatori. C'è qualcuno che sta rompendo le palle da qualcosa. Manco non l'ho avviata ancora. Che due coglioni. Disinfetta, va. Dovrò correre a metterci 4 cazzo le torrette. Ma guarda te, non l'ho neanche avviato ancora. Che mondo pieno di rompicoglioni. Pannelli. Ok, avevamo detto qua. Sì, non dovrebbe dargli noia niente. Vediamo quanti ce ne vogliono. 2, 3. Ah, bastano 3. E si parte. Guardate i Titanium Rod come stanno a venire giù. C'è qualcun altro. Vedete? Neanche in avvio dopo tutto sto lavoro, neanche in avvio in santa pace. Ok. No, questo non c'è bisogno. Eccoli che sono arrivati anche i Wolfram Wire e i Wolfram Plate. Sono partiti Fabricator 2 e sono partiti anche gli 1. E ecco che iniziano piano piano a spicciolata arrivare i primi stabilizzatori, con i quali una parte faremo i nozzle e una parte ci mettiamo da parte se dovessero servire per qualcos'altro. Binari livello 3, autosalvataggio sempre più molesto, i binari a livello 3 viaggia, guarda tu, che bestia come vola. Una piccola modifica prima dei saluti, me ne sono accorto facendo un giro di ricognizione. Io avevo detto che volevo mettere da parte, faccio 480 rotori, ma qui, in questi fabbricator di livello 1 che mi fanno i stabilizer, ne utilizzo solo la metà, solo 240. E quindi produco 480 perché una metà volevo mettermeli da parte e poi ho diviso le uscite e non avevo fatto in modo... Quindi mi sono ricollegato tutto, no? Ora vanno tutti di là i rotori. Partono qua, fanno il giro, qua giù in fondo si riunisce, così non ho dovuto cambiare quest'altro bus. E quando in fondo hanno terminato, qui ho dovuto cancellare un pannello, mettiamo un orbital, un storage depot, così. Ecco qua, l'ho messi qua all'inizio praticamente. Qui arrivano tutte le uscite di tutti e 8 i fabbricatori secondo il livello dei rotori. Qui quindi ce ne ho proprio 480. Qua vanno ai stabilizer. E qua viene allo storage depot, che però l'ho messo con priorità bassa. Vedete, prima va a rifornire i fabbricator dei stabilizer e solo dopo, quando avrà completato di rifornire quelli, già guarda quanti ne abbiamo fatti, inizierà a mettermene 240 al minuto da parte, comunque da parte per un... io so che in futuro potrò utilizzarne
240. E per questo video direi che è tutto. Grazie ragazzi di essere arrivati fin qua. Iscrivetevi al canale, lasciate un bel like al video per supportare serie e canale. Scrivete nei commenti se la serie vi sta piacendo, se avete consigli, già l'avete giocato, siete più avanti, avete consigli da darmi. Scrivete, commentate, io sono qui e cercherò di rispondere a tutti. Attivate la campanellina per non perdervi le prossime uscite sul canale su Star Raptor e sugli altri giochi presenti all'interno del canale. In descrizione al video trovate i link dei miei social Facebook ed Instagram. Grazie ancora ragazzi, buona giornata e alla prossima. Ciao!